tosco che per la città del fuoco vivo tembai così parlando onesto. Piacciti di restare in questo luogo. La tua loquela ti fa manifesto di quella nobil patria nativa alla qual forse fui troppo molesto. Subitamente questo suono uscì d'una dell'arche, però m'accostai temendo un poco più al duca mio. Ed egli mi disse: volgiti, che fai? Vedi la farinata che si è dritta, dalla cintola in su tutto il vedrai. Io aveva già il mio viso nel suo fitto ed il sergea col petto e con la fronte, come avesse l'inferno a gran dispitto. E l'animose man del duca è pronte mi pinser tra le sepolture a lui, dicendo: le parole tue sien conte. Com'io al piede la sua tomba fui, guardammi un poco e poi, quasi sdegnoso, mi domandò: chi fuor le maggior tui? Io che era d'ubbidir desideroso, non gliel celai, ma tutto gliela persi, onde levò le ciglia un poco in suso. Poi disse: fieramente furono avversi a me e ai miei primi e a mia parte, sicché per due fiate li dispersi. Sei fur cacciati e tornar d'ogni parte, rispose lui, l'una e l'altra fiata. Ma i vostri non appreser ben quell'arte.